La vita è un giro di giostra in un parco giochi infinito. Quando sali su di essa, pensi che sia reale perché le nostre menti sono potenti. La giostra va su e giù e gira intorno velocemente, ti fa tremare e rabbrividire ed è coloratissima e rumorosa. È divertente, almeno per un po', ma è solo un giro. Alcuni sono su da così tanto tempo che cominciano a credere che tutto sia veramente reale. Altri si accorgono che è solo un giro di questa stupenda giostra e che prima o poi si fermerà per farci scendere e cercano di ricordarcelo. Non avere paura. È solo un giro. Non avere paura. Siediti e goditi il viaggio. Voglio morire! Voglio morire! Voglio morire! Voglio morire! Voglio morire! Fai bene. La vita fa schifo. Cosa? Ho detto. Fai bene. La vita fa schifo! Tu fa schifo! Tu
fai schifo! E ti dico io perché fai schifo! Perché sei soltanto una lurida carogna, vigliacco bifolco, che fissa la luce delle stelle all'interno di una pozzanghera lurida e sporca come te! Oh, hai rovinato tutto! Stasera voglio affrontare un discorso, noi tutti insieme, rispetto a un argomento che mi viene spesso chiesto di affrontare in qualche modo, ecco. E la domanda che mi è stata fatta in maniera più insistente è rispetto al sangue e alla famiglia. Relazioni che sotterranee ci sono tra questi due elementi all'interno della società. Chi è? Non è una domanda facile. Per ragioni. Albus caro, c'è un signore che dice di essere un tuo amico. Io non ho amici. Mi spiace, signore. Mio marito dice di non avere nessun amico. Di affrontare il problema. Santo Dio, caro! Questo signore dice che stamattina gli hai salvato la vita. Eroe! Oggi è un giorno speciale, vero caro? Oggi è il compleanno del nostro Albus! Non ci credo! Sì! Oh, è anche il mio compleanno! Che coincidenza, Albino! Due amici che festeggiano il compleanno lo stesso giorno! E adesso festeggiamo! Ho una cosa per voi! Aspettatemi! Ma com'è caro il tuo amico, è così simpatico! E poi tu come sei stato bravo a salvargli la vita! Ma perché non me l'hai detto prima? E poi oggi è anche il giorno del suo compleanno! Ma me lo potevi dire, così mi organizzavo! E poi gli hai salvato la vita, una cosa così bella! Ma caro, caro, non mi stai ascoltando! Buon Dio del cielo! Passatemi i bicchieri! Bevine poco, mi raccomando. Albino, passami il bicchiere, dai. Dai, dai. Lo vuoi? Prendine un po'. Passami il bicchiere, dai. Sì. Dai, che buono, dai.
fenomeno, dai, su, dai, Albino, passami il bicchiere, dai, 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 che buono! Sì, sì. Lo vuoi? Dai, che lo prendiamo, dai, Albino! Va bene, allora prenderemo per i cavoli nostri. E allora prendiamo, prendiamo, tutto in fondo. Adesso, adesso ci vuole della musica. Ah, sì. I go American. We begin bombing in 5 minutes. I go American. We begin bombing in 5 minutes. Toccalo ancora e io ti do fuoco. Apro il tuo sterno con le mie stesse mani e ti mangio il cuore mentre ti guardo bruciare. Era di nostro figlio. Che cosa? La giostra. La giostra cosa? Era di nostro figlio la giostra. E dov'è vostro figlio? È scomparso quando era piccolo. E adesso? Adesso sarà morto. Vado a prendere la torta. Adesso, caro, esprimi un desiderio e soffia forte. Io lo so cosa desideri. Ma i desideri non si avverano mai. Vuoi la prova? Eccola la prova. Guardala da vicino la prova. Te la do io la prova. Un solo colpo è la prova. Sofia? Sofia! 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 La mattina si è svegliata senza un orecchio. Questo è il giorno più bello della mia vita, Albino! Ah, finalmente ho trovato un amico! Un vero amico come te! Sono sempre stato solo in questo mondo! E adesso siamo io e te, Albino!
Oggi, amico mio, mi hai fatto il più bel regalo del mondo. Non sei contenta, Albino, eh? Io e te insieme, eh? Ormai non devi avere più paura, Albino. Perché adesso non ti devi preoccupare di niente. E quello che non sai, Albino, è che anch'io ho un regalino per te. Un regalo che tu aspettavi da tutta una vita. Se pensi che il mio regalo sia una moglie nuova, ti sbagli, Albino. Questa torta fa veramente schifo. No, il mio regalo è più prezioso. Ti regalo una nuova vita, Albino. Potrei ricominciare tutto di nuovo e senza errori questa volta. Io so dove è tuo figlio. Ti ho visto quel giorno, ma non ti preoccupare, Albino. Penso io a tuo figlio e potrai vivere ancora una volta insieme con loro fino alla fine, per sempre.
Perché piangi? È questa la fine? Sì. E cosa devo fare? Facendo sesso con loro li fai crescere più velocemente. Sei una puttana.